Viviamo su un pianeta chiamato Terra, con una grande quantità di animali e piante. Siamo circondati da montagne, oceani, fiumi e sotto un cielo notturno bellissimo che sembra non finire mai. Il nostro pianeta Terra è fantastico e l'universo meraviglioso. Però a volte penso che le persone dimentichino di guardare in alto. Le persone non prestano attenzione al cielo. A causa delle luci della città, molte persone non riescono più nemmeno a vedere le stelle e la Via Lattea. Un giorno abbiamo costruito il nostro primo telescopio. Un po' di cartone, del vetro ed eccolo qui. Abbiamo costruito un telescopio per guardare le stelle. Ora sappiamo di più dello spazio. Possiamo capire meglio come siamo tutti parte dello spazio, parte dell'universo. Lo sapevi che siamo fatti di polvere di stelle? Il calcio dei nostri denti, il ferro del nostro sangue, il carbonio dei nostri cibi, tutto proviene dalle profondità delle stelle che collassano. L'esperienza ci insegna che diventiamo più alti di statura. Quando guardiamo in alto, sembra che siamo noi il centro dell'universo. Ma quando vediamo la nostra Terra da lontano, sembra una minuscola parte. Diventiamo solo un piccolo puntino circondato da uno spazio vuoto. Ci sono più stelle nell'universo che granelli di sabbia in tutte le spiagge del mondo, ci pensi? Ogni paesino, ogni metropoli, ogni città, tutti gli adulti e ciascun bambino del mondo, tutti stanno insieme in questo minuscolo puntino. Forse, se guardassimo il cielo più spesso, tutti i bambini e gli adulti del mondo si sentirebbero più vicini gli uni agli altri e capirebbero che condividiamo tutti il medesimo pianeta, la stessa casa comune. Oggi siamo più consapevoli dell'universo che ci circonda e ne siamo affascinati. Sentiamo di poter raggiungere le stelle e usare la nostra immaginazione per esplorare ed essere curiosi di tutto. Forse, insieme, possiamo far sì che tutti prestino più attenzione alle stelle, al cielo, al nostro posto nell'universo. Insieme possiamo proteggere la nostra fragile casa. Il pianeta Terra. Protect our fragile home, planet Earth.